Milkshake Love Blonde è la collezione dedicata al biondo e in particolare alle tecniche di decolorazione e tonalizzazione più attuali. Dopo aver suddiviso la capigliatura in quattro settori, tracciare una separazione centrale e una trasversale. Tracciare una separazione curva che passa dal vertice e termina dietro le orecchie, isolando l'area posteriore. Dopo aver creato nella zona anteriore un settore centrale di forma rettangolare, tracciare due diagonali che partono dalla metà di questo settore e terminano all'estremità della separazione curva precedentemente creata. In questo modo si creano cinque settori sulla zona anteriore che verranno schiariti. La zona posteriore, invece, viene isolata con una treccia e non verrà schiarita. Iniziando dal settore laterale destro, dopo aver utilizzato Milkshake Pro Color Equalizer per uniformare la porosità dei capelli, tracciare una diagonale che divide lo stesso settore in due sezioni. Con l'ausilio di Color Board, applicare Decologic Clay Balayage Lightener miscelato con Oxidizing Emulsion a 10 volumi su lunghezze e punte, sfumando il prodotto più vicino alla radice. Rifinire la tecnica con le dita arrotolando la sezione in un torchon. Continuare con la stessa tecnica sull'altra sezione, facendo attenzione ad arrotolare un torchon in senso orario e uno in senso anti-orario. Schiarire con la stessa tecnica il settore laterale sinistro. Tracciare delle separazioni orizzontali. Applicare Decologic Clay Balayage Lightener miscelato con Oxidizing Emulsion a 10 volumi su lunghezze e punte. Sfumare poi il prodotto con le dita vicino alla radice, arrotolando ogni sezione in un torchon. Tracciare delle diagonali anteriori e completare la schiaritura con la stessa tecnica utilizzata nei precedenti settori.
A schiaritura raggiunta, dopo aver lavato con Milkshake Deep Cleansing Shampoo e preparato i capelli con Procolor Equalizer, tonalizzare con Milkshake Cocktail miscelando 5 g di Direct Color Beige Blonde e 5 g di Silver con 15 g di Whipped Cream. Raggiunto il tempo di posa, risciacquare.